le proposte primaverili estivi di questo bellissimo 2024. Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis. Io sono Simona ed oggi vedremo come realizzare la Maxi Bag Marit. Un modello davvero semplice a prima vista ma d'impatto dall'effetto wow, e apparentemente non sono visibili accessori metallici, ma apparentemente. Eh sì, perché i punti di forza di questo modello, simil bauletto direi, sono il materiale utilizzato, il punto di lavorazione texture a nido d'ape e i fantastici manici con dettaglio in legno che insieme alla composizione del materiale utilizzato rendono la borsa Marit a tutti gli effetti super estiva. Ma comunque andiamo direttamente all'occorrente. Ho utilizzato una novità assoluta di Borgo dei Pazzi Firenze. Sono lieta di presentarvi il cordoncino Amore Rope da 6 mm. Chi è veterano del canale, chi conosce bene l'azienda Borgo dei Pazzi Firenze sa che i filati Amore fanno parte di una categoria dei filati rigenerati, quindi vengono impiegati tutti i materiali eco-friendly per la realizzazione della collezione Amore. Si tratta di un cordoncino 50% cotone, 50% poliestere, ogni rocca è costituita da 500 grammi di materiale e più o meno vi sono 150 metri di cordoncino stesso, uncinetti consigliati 8-9. Io per esempio ho utilizzato l'uncinetto numero 7. Sono disponibili ben 16 colorazioni, io ho utilizzato la colorazione numero 5. Ne ho utilizzate ben 2 rocche, su per giù 970 grammi di cordoncino. Questo perché il punto di lavorazione utilizzato mangia un bel po' di cordoncino e poi la borsa è davvero grande. Come vi dicevo è una novità in casa Borgo dei Pazzi, perciò voglio dirvi un po' le mie impressioni perché è stata la prima volta che ho lavorato questo fantastico cordoncino. Già dico fantastico, quindi potete benissimo capire che a me piace tantissimo, intanto è da 6 mm e credo di aver valorizzato molto il filato col punto di lavorazione che ho scelto, ovvero la trama a nido d'ape. Volendo possiamo lavorare questo punto? È possibile, non è che io qui sto dicendo non è possibile, con del cordoncino, per esempio col cordoncino Inda, o anche con il filato Ares, che è una fettuccia tubolare piatta. Però quando mi sono ritrovata tra le mani questo cordoncino ho detto per forza di cose dovrò lavorare il punto a nido d'ape, perché secondo me lo valorizza di gran lunga. Potete vederlo anche voi come si vede l'effetto tridimensionale in rilievo, con tutte queste asoline incastrate tra loro, incrociate tra una riga e l'altra. Poi tra l'altro l'ho trovato molto facile da lavorare, anche se è da 6 mm proprio come in Da Big. È molto comodo lavorarlo, scorrevole, perché secondo me è un'impressione che ho io, non so le specifiche tecniche, all'interno c'è un'anima elastica e questo rende un po' flessibile e elastico il filato stesso. Questo cosa significa? Che quando lo lavorate, sempre secondo me, la lavorazione risulterà scorrevole, insomma non vi affaticate la mano, come è successo praticamente a me. Poi sono curiosa di sapere anche la vostra opinione, come sempre vi aspetto giù nei commenti se proverete questo cordoncino. Continuiamo adesso con la lista dei materiali. Ho utilizzato anche questi fantastici manici che vengono realizzati direttamente dall'azienda, presentano il bocciolo col moschettone stesso, materiale impiegato ovviamente Amore Rope, con questi fantastici dettagli in legno di cui vi parlavo prima. Ho utilizzato anche 2 coppie di bottoni magnetici con le alette. Per nascondere le alette vi ho mostrato un piccolo trucco che già vi ho mostrato in precedenza, ma ve l'ho rimostrato, e ho utilizzato 6 grammi all'incirca di cordoncino Inda. So che troverete all'interno del kit anche del cordoncino per andare a realizzare appunto questi pannellini tondi che trovate all'interno della borsa, però ho consigliato all'azienda di non inserire il cordoncino Inda ma Amore Corda 2 mm, perché essendo quasi simile ad Amore Rope secondo me è molto meglio, anche perché all'interno abbiamo sempre l'effetto opaco piuttosto che l'effetto brillante e lucido di Inda. Spero di avervi fatto cosa gradita. Insomma, io per esempio se avessi avuto Amore Corda 2 mm nella colorazione verdina o anche marroncina avrei utilizzato
quella, lo schema comunque rimane invariato. Quindi questi sono tutti gli accessori, i materiali che ho utilizzato, stavolta davvero pochissimi rispetto agli altri modelli di borsa. Scusatemi se mi sono dilungata quest'oggi un po' in chiacchiere, però ci tenevo a dirvi la mia. Ora tocca a voi farmi sapere cosa ne pensate. Se siete interessati al kit, al materiale completo, potete andare al link che vi lascio sotto a questo video nel box informazioni. Come sempre c'è un codice sconto valido da oggi fino a domenica compresa. Vi lascio il codice sconto anche giù nel box informazioni. A questo punto vi riporto direttamente al tutorial di oggi. Mi raccomando, iscriviti al canale, attiva la campanellina per non perderti le prossime novità e seguimi anche sui social. A questo punto, sigla! Iniziamo con la costruzione dei due laterali. Faccio un cappio e avvio 10 catenelle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A partire dalla seconda nella maglia dietro inizio a lavorare un punto basso in ciascuna maglia di ciascuna catenella per un totale di 9 punti bassi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nono ed ultimo punto basso. Faccio una catenella, giro la primissima riga e continuo in questo modo per altre 17 righe per un totale di 18 righe a punto basso. Ultimo punto della riga numero 18, possiamo fare una catenella e staccare il cordoncino. Ovviamente l'eccesso lo andremo a nascondere sul retro. Realizzato il primo laterale, ne realizzeremo un altro seguendo lo stesso procedimento. I laterali misureranno la bellezza di 11 cm, sì, per un'altezza da 22 cm. Occupiamoci del corpo della nostra borsa. Cappio. Avviamo 26 catenelle questa volta, che equivalgono all'incirca 32 cm. 4, 5, 6, 7, 26 che ci serve per ritornare indietro a punto basso. Infatti lo facciamo subito, sempre a partire dalla seconda. Nella maglia dietro andiamo a lavorare il primo punto basso. E così via finché non abbiamo un totale di 25 punti bassi. Ad ogni modo il numero delle catenelle deve essere dispari per poter effettuare il punto di lavorazione in maniera corretta. 25esimo ed ultimo punto basso. Ok. Questa primissima riga non la contiamo perché adesso facciamo la catenella, giriamo il nostro lavoro, inizieremo il punto di lavorazione scelto che garantisce una texture a nido d'ape. Questo punto di lavorazione si sviluppa su 4 righe, per cui la riga che adesso inizieremo sarà la primissima riga effettiva. Cerchiamo di memorizzarla fin da subito perché non appena terminiamo le prime 4 righe, per andare avanti con il corpo della borsa dovremmo ripetere dalla prima riga fino alla quarta. Molto semplice, alla fine si tratta di punti bassi. Intanto iniziamo primo punto, anziché entrare nel primissimo al di sotto entriamo proprio alla base, per cui facciamo un punto basso a canestro, un punto basso allungato, insomma. Quindi entriamo, prendiamo il cordoncino e facciamo questo punto basso allungato e voilà, quindi si formerà una V. Poi punto successivo, un punto basso normale, punto basso successivo, andiamo esattamente alla base, quindi punto basso allungato, punto basso successivo lo facciamo normale e il punto basso successivo lo facciamo allungato, quindi andiamo esattamente alla base e voilà. E per tutta la riga continueremo esattamente in questo modo, alternando un punto basso normale e un punto basso allungato. Entriamo proprio alla base,
Prendiamo il cordoncino e chiudiamo a punto basso e fino a qui ci siamo, per cui continuiamo per tutta la riga. Ci rimarranno gli ultimi 2 punti, chiaramente nel penultimo andiamo a lavorare il punto basso normale e nell'ultimo lo lavoriamo allungato, quindi andiamo proprio al di sotto, prendiamo il nostro cordoncino e chiudiamo a punto basso. Per cui facciamo una catenella e siamo pronti per lavorare la seconda riga. Intanto questo è il risultato. Giriamo. Intanto andiamo a lavorare il primo punto basso normale. Poi al di sotto abbiamo tutte queste asole allungate della riga precedente. 1, 2, 1, 2. Quindi andremo a lavorare esattamente in queste asole, prendendo la seconda del primo punto e la prima del punto successivo, del terzo, perché poi qui abbiamo il punto basso. Per cui entro con l'uncinetto in questa maglia e nell'altra, così, prendo il cordoncino, lo faccio passare e chiudo a punto basso, secondo punto. Poi vado nel punto successivo e lavoro il terzo. Poi, quarto punto, andiamo a prendere le asole allungate più esterne, 1 e 2. Quindi lasciamo la V centrale piccola libera. Entro pure qui, prendo il cordoncino, lo faccio passare e chiudo. Punto successivo lo lavoro in maniera normale. Altre 2 asoline, 1 e 2. Quindi entriamo anche qui, prendiamo il cordoncino. Come notate sono sempre dei punti bassi e andiamo a chiudere, punto normale e poi di nuovo, guardate, 1 e 2, quelle centrali le lasciamo libere, 1 e 2 e voilà. Continuiamo così per questa seconda riga. Ovviamente terminiamo la riga insieme, ci rimangono gli ultimi 2 punti. Il primo lo lavoriamo prendendo le 2 asole più esterne rispetto a quelle centrali, prendo il cordoncino, faccio passare tutto e voilà, e termino la riga con un punto basso. Avete visto? È semplicissimo. Catenella, vi faccio vedere la texture momentanea, bellissimo. Facciamo la terza riga. Vi ricordate la prima riga? Abbiamo fatto un punto basso allungato e un punto basso normale. Per la terza riga facciamo al contrario. Iniziamo con un punto basso normale e il punto basso allungato lo facciamo esattamente dove c'è il punto basso al di sotto, quindi qui. Punto basso allungato, punto basso normale. Per cui entro con l'uncinetto esattamente qui. Dall'altra parte ho queste 2 asole ad incrocio, quindi perfetto, questo significa che sto facendo un buon lavoro. Prendo il cordoncino, lo tiro fuori e vado a chiudere a punto basso. Se le vostre asole dovessero incrociarsi, le aggiustate un attimino con le dita perché devono risultare così. Poi punto basso normale e poi di nuovo punto basso allungato, quindi non entro qui ma alla base. Mi accerto che sono proprio al centro tra una maglia e l'altra o asola e l'altra, prendiamo il cordoncino e tiriamo tutto fuori. Punto basso, quindi punto basso normale, punto basso allungato, quindi entro. Sono entrata perfettamente al centro, prendo il cordoncino e via. 1, 2 e chiudo. Quindi anche per questa terza riga continuiamo esattamente allo stesso modo per tutti i punti che ci rimangono. Nel penultimo andiamo a lavorare il punto basso allungato, asola, asola e siamo esattamente al centro. Prendiamo il cordoncino e chiudiamo tutto e voilà. E concludiamo con un punto basso normalissimo. Avete visto? Ve lo ripeto, è semplicissimo. Concludiamo adesso con la quarta riga, che insieme alle 3 fatte devono essere ripetute per tutto il corpo della nostra borsa.
Quindi catenella, giriamo il nostro lavoro. Stavolta andiamo a lavorare i primi 2 punti bassi normali perché dobbiamo spostarci dove abbiamo le asoline più lunghe. In questo modo si verrà a formare con la quarta riga la texture a nido d'ape. Andiamo a prendere sempre le 2 asole, 1 e 2. La seconda asola del primo punto allungato e la prima asola delle 2 del terzo punto, comunque del punto successivo. Quindi 1, 2, prendiamo il cordoncino e facciamo un punto basso. È come se stessimo ripetendo la riga numero 2. La differenza è che abbiamo lavorato i primi 2 punti bassi normali. Comunque, punto successivo, punto basso normale e poi di nuovo 1, 2, prendo il cordoncino e chiudo a punto basso normale e poi di nuovo 1, 2, prendo il cordoncino e chiudo, quindi 1 e poi di nuovo 1, 2 e chiudo. Questo è il risultato che dobbiamo ottenere. Continuiamo in questo modo per tutta la riga. Vado a lavorare le ultime 2 asole allungate, ci rimarranno gli ultimi 2 punti. Ovviamente andiamo a chiudere la riga proprio come l'abbiamo iniziata, con i 2 punti bassi normali consecutivi. 1 e 2. Catenella, giro il lavoro e ripeto nuovamente le prime 4 righe che abbiamo fatto insieme. Questa nel frattempo è la texture. Ovviamente appena ripetiamo il secondo blocco di 4 righe, la texture a nido d'ape sarà ancora molto più evidente perché queste 2 asole allungate si incroceranno tra virgolette con l'altro gruppo da 4 righe. Quindi fatta la catenella si gira il lavoro e si inizia come prima. Vi ricordate, no? Punto basso allungato, punto basso normale, quindi si va proprio alla base e si fa il punto basso allungato, poi punto basso normale e poi punto basso allungato. Lo vedete qui il punto basso? Quindi basta entrare con l'uncinetto, entriamo al centro delle 2 asole che abbiamo dietro, prendiamo il cordoncino e tiriamo fuori. Durante la seconda riga alterneremo un punto basso e un punto basso in rilievo davanti prendendo le 2 asole più lunghe, quindi andiamo a ripetere in sostanza la seconda riga, quindi alterniamo un punto basso e uno in rilievo prendendo le 2 asole più lunghe. Per la terza riga ripeteremo ovviamente la terza riga precedente, per cui inizieremo con un punto basso normale e nel secondo punto andiamo a lavorare un punto basso allungato. Un punto basso normale e un punto basso allungato e così via per tutta la riga, molto semplice. Per la quarta riga invece inizieremo andando a lavorare i primi 2 punti bassi come abbiamo visto all'inizio e per andare a lavorare il terzo punto basterà prendere la prima e la seconda asola in rilievo, prendere il cordoncino e chiudere a punto basso. Quindi alterneremo un punto basso normale e il punto basso in rilievo prendendo le 2 asole più lunghe. E voilà, quindi ripetiamo queste 4 righe per un tot di volte per alzare il corpo della borsa proprio come ho fatto io. Bene, corpo borsa terminato, rigidità incredibile, mi piace tantissimo l'effetto. In totale ho lavorato 56 righe alternando quelle 4 mostrate all'inizio. Il pannello rettangolare misurerà così 32 cm per un'altezza da 51 cm, non male. A questo punto, senza fare alcun giro di rifinitura, andiamo a prendere direttamente, faccio una catenella, il primo laterale che andremo a cucire esattamente sul primo lato, poi ripeteremo la stessa operazione dall'altra parte.
Quindi fatta la catenella, che faccio? Entro proprio nella primissima riga a punto basso e prendo il primo punto basso del mio laterale, così. Prendo il cordoncino e vado a chiudere a punto bassissimo. Ok, come notate coincidono tutte le asole più esterne, asolina asolina, riga successiva con riga successiva e così via. Non faremo altro che prendere proprio questi punti e andare a cucire. Quindi asolina esterna con asolina esterna. Prendo il cordoncino e chiudo, casomai possiamo passare anche all'uncinetto più piccolo, il 6,5, così facilitiamo questa operazione. Poi prendo l'asola della riga successiva, lo stesso dall'altra parte, tiro fuori e chiudo, asolina con asolina e chiudo. E quindi di nuovo asolina con asolina e chiudo, asolina con asolina, e procedo in questo modo per tutti i punti che ho. Quindi penultimo punto e poi vado a bloccare l'ultimo punto. Posso prendere anche il primo punto basso del laterale e chiudo a punto bassissimo. Quindi a questo punto non mi rimane che piegare il mio lavoro e andare a cucire punto basso con asoline, sempre allo stesso modo. Quindi entro nel punto successivo e nel punto successivo e chiudo, punto successivo, ovvero riga con punto successivo e chiudo. Quindi asola, punto e chiudo, 1 2, perfetto. E quindi intanto entro nella riga del pannello all'uncinetto, come notate piego il tutto e continuo il mio lavoro. 1 e 2 e vado a cucire questa zona qui. Come vedete tutto coincide. Ok, sto terminando la cucitura, quindi blocco le ultime righe. Punto basso con punto basso, faccio una catenella intanto di sicurezza così vi faccio vedere il risultato e voilà, tutto ben assemblato, ben rifinito. Casomai fissate le due estremità quando iniziate la cucitura, così non si muove il lavoro e insomma cucite in maniera corretta. Quindi ora bisogna ripetere la stessa operazione dall'altra parte, però cosa voglio fare? Non vorrei staccare il cordoncino, vorrei riportarmi direttamente dall'altra parte, quindi volendo potrei fare anche dei punti bassissimi in costa, così nel frattempo rifinisco il bordo superiore. Però passo all'uncinetto 7, entro in costa dietro e faccio un punto bassissimo in maniera morbida perché non voglio restringere il bordo. Mi devo riportare giusto dall'altra parte senza staccare il cordoncino. Penultimo, ok, ultimo punto bassissimo, proprio come ho fatto prima faccio una catenella, ripasso all'uncinetto 6,5 e prendo l'altro laterale, quindi ripetiamo lo stesso lavoro. Entro proprio nel punto basso e quindi nel primo punto basso del laterale e faccio un punto bassissimo. Prima intendevo dire proprio questo quando vi parlavo delle mollettine, andate a bloccare casomai, però lo notate anche voi che tutto coincide, le asoline esterne, bloccate con delle mollette o imbastite grossolanamente, guardate tutto coincide perfettamente, andate a bloccare pure le altre due estremità, così sapete che cucirete riga con riga, visto che non abbiamo definito. L'importante è che tutto coincida, quindi ripeto la stessa operazione anche qui, ci vediamo alla fine così andiamo a rifinire il bordo superiore dall'altra parte e vediamo come completare il nostro progetto. A questo punto vado a lavorare un punto bassissimo in ciascun punto sottostante, devo cambiare uncinetto, numero 7, anche in costa dietro.
Ultimo punto bassissimo. Ora vediamo come continuare. Intanto è venuta su una borsa modello bauletto, non male, troppo carina, bella spaziosa, guardate. Corpo borsa bello rigido, quindi qui non abbiamo bisogno di andare ad irrigidire nulla. Dunque io procederei in questo modo: dove ci sono i punti bassissimi vado a lavorare i punti bassissimi, mentre sui due laterali andrò a lavorare dei punti bassi. Allora entro nel primo punto bassissimo della cucitura e vado a fare un punto bassissimo, così vado ad arrotondare gli angoli un attimino. Ok, perfetto, guardate. Poi dove ci sono i 9 punti bassi vado a lavorare un punto basso in ciascun punto. Quindi entro nel primo e faccio un punto basso, nel secondo un punto basso e così via. 3, 4 e il nono punto è quello bloccato con la cucitura. Ok, poi proprio come poco fa entro nel primo punto bassissimo della cucitura, che in questo caso è qui. Entro, prendo il cordoncino e chiudo a punto bassissimo. Guardate come si rifiniscono perfettamente gli angoli. Porto il filo da questa parte, entro nel primo punto bassissimo e procedo a punto bassissimo in costa sui punti bassissimi. Così rifiniamo questa zona. Continuo, anche qui nelle due cuciture vado a lavorare un punto bassissimo, mentre sul laterale un punto basso, per un totale di 9 punti. Bene, ho terminato tutto il giro. È pure vero che non abbiamo utilizzato il marcapunti, potrebbe risultare difficoltoso capire quanti giri abbiamo fatto, ma basta contare le costine dietro, abbiamo esattamente 2 giri. Però da questo punto potremmo pure mettere il marker, quindi primissimo punto, il punto bassissimo, quindi entriamo e volendo possiamo anche segnarlo, così sappiamo che il giro inizia da qui. E poi questa volta continuerei lavorando un punto bassissimo anche nei due laterali, così uniformiamo tutto il corpo della borsa. Quindi un punto bassissimo nei 9 punti bassi che mi ritrovo su questo laterale, lo stesso farò dall'altra parte. Qui ho l'altro punto bassissimo, ovviamente mi riporto sul davanti, quindi procedo sempre a punto bassissimo per tutto il giro. Perfetto, bene, ho terminato anche il secondo giro punto bassissimo, quindi oltre a quello fatto insieme quando ho messo il marcapunti ne ho fatto un secondo. Stacco il cordoncino, ho pesato la borsa, ho utilizzato in totale 970 grammi di questo cordoncino. Prendo un ago bello grosso, quindi mi inserisco non nel primo ma nel secondo, in costa sempre, poi al centro. Ok, come notate non si nota nulla, per cui vado a disperdere il filo in eccesso. Bene, occupiamoci della chiusura. Come avete visto utilizzerò dei bottoni magnetici che presentano le alette. Per nascondere le alette vi mostrerò un trucco che non vi è nuovo se mi seguite da tanto, perché ve l'ho mostrato più di una volta, ma comunque ve lo faccio rivedere. Già ho fatto questo lavoro sui primi 3 bottoni, utilizzerò ovviamente 2 coppie questa volta. Prendo del cordoncino Inde che si avvicina alla colorazione utilizzata. In totale occorrono 6 grammi per fare 4 lavorazioni. Uncinetto numero 4, faccio un anello magico, inserisco l'uncinetto e blocco con una catenella. All'interno dell'anello vado a lavorare 7 punti bassi, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiro la coda e chiudo l'anello. Continuo in tondo senza chiudere il giro, per cui mi inserisco nel primo punto e vado a lavorare 2 punti bassi. Farò un aumento per 7 volte finché non mi ritrovo 14 punti. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, taglio un po' di cordoncino perché ovviamente ci servirà per cucire. Mi aiuto con un ago, quindi mi inserisco nel secondo punto e vado a fare un'asola al solito, quindi vado al centro dell'ultimo, stringo per bene, adesso non vi preoccupate perché sistemiamo tutto, intanto andiamo a bloccarci con un nodo, entro al centro e lascio il cordoncino qui. Ora tiriamo la coda iniziale e andiamo a chiudere questo foro che ovviamente si forma. Benissimo, una volta soddisfatti tagliamo l'eccesso. Per sigillare al meglio il nostro lavoro utilizziamo un accendino. Perfetto, prendiamo il nostro bottone magnetico, lo inseriamo esattamente in questo modo, lo facciamo passare tra i punti. Non bisogna essere troppo precisi, tanto sicuramente saremo al centro. Prendiamo la nostra griglietta in dotazione che io non ho perché non le riesco a trovare, ma comunque facciamo finta che vi è la placchetta dietro e spingiamo le alette del bottone verso l'interno. Possiamo anche schiacciare per sicurezza e voilà, dobbiamo ripetere questa operazione per altre 4 volte. Io utilizzerò, come vi dicevo, 2 coppie. Bene, amiche ed amici, una volta che abbiamo applicato i 2 bottoni magnetici, come vi ho mostrato poco prima, bisogna applicare i manici. Visto che i nostri accessori per questa borsa sono un po' nascosti, ho pensato di nascondere, tra virgolette, i boccioli con gli agganci. In questo modo abbiamo una bag senza accessori, apparentemente, e l'idea mi piace moltissimo. Guardate come rende moltissimo il tutto. Manici con questi dettagli in legno, più il cordoncino, punto di lavorazione, insomma mi sembra davvero azzeccato. Ho fatto passare i moschettoni del manico attraverso la lavorazione del rovescio del pannello. Abbiamo un cordoncino super resistente, secondo me in questo caso non è necessario andare ad applicare degli agganci con le alette o dei moschettoni, assolutamente no, super resistente, lo sapete, io a questo ci tengo, quindi nemmeno ve lo suggerirei. Per fare in modo che gli accessori metallici non si vedano, cosa faccio? Vado ad agganciare i moschettoni esattamente nella maglia allungata che sta al di sotto rispetto ai bottoni magnetici. Quindi apro il moschettone e faccio passare, guardate, molto molto resistente. Quindi possiamo chiuderla, così vi faccio vedere che è anche funzionale, perché non deve essere solo bella ma anche funzionale, altrimenti cosa facciamo? E voilà, questo poi sarà il risultato, la trovo molto particolare. Volendo possiamo anche spostare questi dettagli in legno, però io li preferisco così. E voilà, la nostra maxi bag è così pronta, super spaziosa. Vi do anche le misure. È molto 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 bella, semplice ma d'effetto, pochissimi accessori, questa volta ne ho utilizzati davvero pochissimi. Mi è rimasta questa rocchetta, secondo me ci saranno un 30 grammi di cordoncino. Avevo provato a lavorare questi pannellini tondi per le chiusure con questo cordoncino, ma era troppo spesso, non riuscivo a chiudere le alette, ecco perché ho optato per un cordoncino più sottile. Allora, la nostra borsa è grande, 31 cm, ha un'altezza da 25 cm e una bella profondità da 11 cm, se vi ricordate, esatto, 11, con la cucitura praticamente siamo arrivati a 12 cm. È una borsa modello bauletto molto molto bella, molto primaverile e estiva secondo me. Amiche ed amici, rieccoci qui, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial. Io spero che la borsa Marit vi sia piaciuta, spero che proverete a replicarla anche in altre colorazioni, perché sono disponibili ben 16 colorazioni. Fatemi sapere nei commenti
cosa ne pensate. Io vi ringrazio per essere stati anche oggi in mia compagnia, per avermi ascoltata. Vi do l'appuntamento al prossimo video tutorial. Vi ricordo che trovate il link che vi riporta al materiale e al kit sotto a questo video e vi lascio anche il codice sconto da inserire al checkout per avere il meno 30 sul kit da oggi fino a domenica compresa. Vi do l'appuntamento alla settimana prossima, un bacino a tutti!